oh mio dio ci ha fottuto tutti i power questa oh mio dio distruggere le casse ma io non l'avevo vista questo ecco qua ci ha fottuto già il power non diciamo parolacce che è meglio io ti frego io ti frego ma come io pensavo di averlo ucciso oh cos'è incredibile mi ha pure preso con il fuoco già subito in mezzo alla miscuglia qui che non si capisce più niente là dentro ce n'è uno qua dentro ce n'è uno incredibile ma quello è uscito da qui è ancora qua dentro era meglio che non lo cercavamo questa partita l'abbiamo cominciata proprio come il ca proprio come il ca non dico più niente